Tantissimi ragazzi delle scuole hanno partecipato questa mattina alla manifestazione per ricordare le vittime innocenti delle mafie. Dopo i saluti del commissario dell'ex provincia Alberto Di Pisa e del prefetto di Agrigento Dario Caputo, nell'aula consiliare, con gli studenti dell'Istituto Tecnico Leonardo Sciascia diretti dalla dirigente Patrizia Marino, è partito il corteo per raggiungere il Giardino Botanico, dove è stata celebrata la cerimonia in ricordo delle vittime della mafia siciliana. La giornata nazionale della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime innocenti delle mafie si celebra da alcuni anni in tutta Italia il 21 marzo ed è promossa dal Ministero della Pubblica Istruzione con la collaborazione dell'Associazione Libera. La manifestazione prevede che gli istituti scolastici di ogni ordine e grado promuovano nell'ambito della propria autonomia e competenza iniziative volte alla sensibilizzazione sui temi della legalità e sulla rilevanza istituzionale e sociale del valore della memoria nel ricordo delle vittime delle mafie. Ed infatti un corteo di studenti dei plessi Garibaldi e Pirandello dell'Istituto Agrigento Centro, diretto dalla dirigente Anna Gangarossa, ha raggiunto il Giardino Botanico sulla via Demetra. Contemporaneamente un altro corteo di studenti dell'Istituto Comprensivo e Seneto, diretto dalla dirigente Vincenza Lonobile, è partito da piazzale Ugo La Malfa ed è arrivato al Giardino Botanico per partecipare alla cerimonia di scopertura dell'opera del maestro Domenico Boscia dal titolo L'equilibrio dell'innocenza. L'opera è stata collocata su un cippo in pietra in memoria di tutte le vittime della mafia, mentre ai giudici Giovanni Falcone e Paolo Borsellino e alle loro scorte, al giudice Rosario Livatino e al maresciallo Guazzelli sono state dedicate le pietre d'inciampo che gli studenti dei plessi Pirandello e Garibaldi e dell'Istituto Comprensivo Agrigento Centro hanno donato al commissario straordinario Alberto Di Pisa per essere collocate al Giardino Botanico e la piantumazione di un albero di ulivo.